Sua moglie ha acquistato e indossato il burkini. Sì, certo, l'ha comprato un po' di mesi fa in Turchia e l'abbiamo già anche provato, sì. Ci sono stati problemi? Per quanto mi riguarda no, assolutamente no, nessun problema. Sono molte le donne musulmane qui a Padova che lo hanno acquistato? Sì, sono tante e lo stanno utilizzando anche in molte. Cosa ne pensa della polemica che è nata attorno all'utilizzo del burkini? Ma secondo me è una polemica un po' che lascerà il tempo che trova perché è un po' una cosa insulsa e secondo me non è molto ragionevole perché come la donna è libera di andare via, di mettersi il costume, è anche libera di coprirsi se lo vuole. Tra chi pensa che non sia una scelta ma sia un'imposizione, lei che cosa risponde? Beh, le rispondo semplicemente di quando vedo una donna con il burkini di chiedergli se le è stato imposto o se è una libera scelta. Sua moglie? Mia moglie è molto contenta di averlo e anche se posso spiego solo l'idea iniziale del burkini non è nata da una persona musulmana ma è nata da una persona, è nata da una persona che ha reso questo strumento utile per le donne magari che erano un po' fuori forma e volevano coprirsi e semplicemente è nato così. Poi un'altra persona musulmana l'ha trasformato, perciò questo ci fa capire che non è una cosa sempre che nasce dall'Islam, sono veramente le donne che si sentono più protette e più sicure con questo strumento.